Fai scendere Ma l'hai vista? Ma l'hai vista? Aveva il vestito come mio? Fai scendere Non potrei dire che non l'hai vista L'hai vista? L'hai vista? Aveva il vestito qua Guarda Fai scendere Fammi scendere Guarda Parla Parla Fammi scendere Fate scendere Ti prego Voglio scendere Parla E tu non è neanche capace cucinare Almeno io sono capace cucinare Almeno io si Ma ti sei fermata? Ma ti sei fermata? Ma sei matto? Ma ti sei fermato? Ma mi vuoi far scendere? Ma lo sai che ti possono essere Stari al killer? Mi possono ammazzare? Mi possono far di tutto? E tu cosa fai? Ti fermi? Ma mi fai scendere? No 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 Ma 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 Grazie a tutti. Mi vieni a prendere? No, ti prego. Sì, ti prometto non ti rompo più le scatole. Davvero, te lo giuro. Non ti rompo più le scatole. Ti prego, ti prego, ti prego, sì. Sì, sì, vieni a prendere. Grazie, grazie, vieni, vieni, grazie. Quando? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.